Una barca che sembra di una casa Ha una porticella rosa e questa la ho messa io E la faccio il dono di una tezza che ci conosciamo Che siamo noi E questa ce l'ho aggiunta io, facciamo finta che è il mare Stupendo Questo è un pezzo di vetro Ma è d'arte, questo è un pezzo di vetro E quel lavoro cosa fette? E' un pezzo di vetro E' un pezzo di vetro E' un pezzo di vetro